Ehi, sono Selene, suona come i balene. Tutta la mia vita è in una scatola sull'orlo di un precipizio che porta all'inferno cose simili. Forse non tiro la settimana, ma non ti preoccupare. Non lo so, non lo so, non lo so. Grazie a tutti. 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 Ehi tu! Grazie a tutti. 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 qua ci sono i coccodrilli. non voglio spaventati. è giusto per dire. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ehi, serve ancora un po' d'acqua. Vedi la scala? io detesto i serpenti. non sono per niente rilassanti. Occhio dove metti i piedi, eh? E dove ci sono i serpenti? Ci sono i coccodini? Sì, o forse no, c'è acqua. Sì, o forse no. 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 Sì. Sì. Sì, o forse no. Oh, merda, merda, merda! L'acqua sale velocemente. Muovi quel culetto! Via, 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 via! Senti, sei forte come un supereroe, hai capito? Una specie di genio del fitness. se la puoi fare, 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 io credo in te. Io credo in te. Per tendi rincazzo! Ce l'hai fatta! Allora, prendi il mio kit, ok? Allora, prendi il mio kit, ok? Ti voglio bene! Ti voglio bene! Ma tipo, che disposerei, eh? Passo continuare a vivere! Niente morte! Vai! Niente morte anche per te! Possiamo farci dei viaggioni in questo mondo! Già non le zizze a vivere nella natura! Oh, sì, grande! Passa qui! Oh, sì, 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 sì! Ce l'hai fatta! Ora sarà tutto molto più facile! Ora posso grattarmi le punture di insetto senza paura di infettarle e morire nel giro di un mese! Grazie! Davvero! Volevo tipo aiutare la gente, invece di raccogliere radici come una cavernicola. Quindi, ti spiace se vengo con te? Posso piazzare il mio laboratorio nell'orto della vostra base? O comunque posso pomparvi i sistemi immunitari e farvi sentire da paura! Roba sana, eh? Piazzo la mia roba lì, ok? Sì, ora vado! Mi devo ambientare! Oh, grazie di nuovo!